come ginestre silenzi e lontananze rade fra valli alture e acque cristalline vuote le stanze dell'azione cade sui fiori gialli di ginestre su sassi caparbie inerpicate l'ombra è della fine di un sogno mentre dure lacrime cadono copiose da finestre sconsolate ed è riposo ora quando scolora il giorno l'ultima consolazione l'araba fenice tra il verde dei pini marittimi a cornice serge lo specchio d'acqua di smeraldo a riflettere dell'animo pensieri ed emozioni crefremere avverti impellenti a sancire e risvegli di quei sensi troppo a lungo sopiti è l'araba fenice dalle ceneri a risorgere cancellando il buio della notte oscura gli attimi scanditi dal respiro tavolara ignara testimone con ombre e silenzi degradanti senti piano fluire nelle vene finalmente scombre le grotte della mente e dei tanti ricordi della durachina cammini eretta lo sguardo fiero sulla pelle la carezza della berezza mattutina in un luogo di pace infinita in un luogo di pace infinita con il sole al tramonto tra le brezze del mare e corri di bambini lontani ti rendi conto che grama è la vita per te che brami carezze ma trovi solo rovi d'intorno mia amarezza nelle mani nel sentirti dire che già da troppo tempo manchi da casa un groppo alla gola resta e fa avvertire stanchi i pensieri mentre il giorno sta per finire il profumo del sale cambia il colore dell'acqua in mare aperto ma resta sul blu la trasparenza dell'argento che tinebria il profumo del sale fra i capelli scompigliati dal vento e mentre il giorno va a finire e si abbassa il cielo all'orizzonte ripercorre il tempo di crescita trascorso fra le agavi nelle luci dell'alba riflesse sul mare ancora d'argento cammini fra le agavi e i crocchi di sabbia come rubini e ricordi la brezza sul viso il colore dei fuochi sulla spiaggia e la musica dolce che accarezza la sera le parole sussurrate al tuo fianco come uno scialle che avvolge d'incanto i sensi e reclama e incoraggia l'ardire tanto sopito ai confini del limite che supera la prova che misura nel sorprendere il tempo il desiderio ritrova a valle il sentimento che si chiama passione più di allora tra i ciliegi in fiore immersa nel profumo dei ciliegi in fiore sui pendici degradanti del marghine assolato in primavera ti lascia di trasportare lontano nel tempo nel giardino d'oriente e ti ritrovi ad ammirare rada l'atmosfera del fugi innevato sullo sfondo l'aria terza fra i tanti rami che ti accarezzano piano e dolcemente l'animo sospira per l'ardore evocato fino alle radici nel mondo che in rime provi a interpretare robina l'animo sospira